pronti per ballare insieme a noi tra poco? Lasceremo tra poco il palco alle danze storiche delle maschere di Mario e dell'associazione Dame e Cavalieri, che ritroviamo con tanto piacere. Ci insegneranno le danze dell'epoca, del Settecento e forse anche dell'Ottocento. Mi raccomando, guardiamo con attenzione, perché possiamo imparare anche noi qualche passo, ma chissà, non so. C'è sempre, finché c'è vita c'è speranza. Sì, è vero. Si diverte. Ce l'abbiamo noi, mamma è stata bravissima. E Linda è stata proprio come se avesse fatto questo volo sempre. È stata Linda. Ci è piaciuta molto perché è stata serena, bella, sorridente, veramente. Bene, siamo contenti. Bene. Vediamo, giustamente i fotografi volevano un attimo rivederla girata da questa parte. Veneziana Doc. Oh. Una sfilata dell'Angelo del Carnevale 2020 per tutti voi, Piazza San Marco, eccola! Viene tra voi a salutarvi, a portarvi il suo colore, il suo calore, la sua gioia, la sua freschezza, la sua saggezza, perché abbiamo sentito anche seppur giovane, maturità. ma seppur giovane effettivamente molto saggia nel suo esprimersi. E qui abbiamo anche un'ex Maria con tutta la sua corte, certo. devo dire. Guarda, ci sono tante Marie degli anni passati che sono rimaste affezionate al nostro carnevale, sono delle splendide ragazze che grazie anche a questa iniziativa forse sono rimaste anche ancora più in contatto con la venezianità. Ecco, il microfono Sicuramente non in ce l'abbiamo. amicizia fra di loro. E poi sono tutte bellissime, ma le fanno tutte così da questo un po' di anni in poi, sono tutte belle. Brave, perché vengono su a fatele frittelle, vedere, frittelle con la ragazze. crema, guarda che roba, guarda che Se meraviglia. lo meritano, sono rimaste ancora con il carnevale nel cuore e con l'essere Maria nel cuore, perché una Maria è per sempre, diciamolo. Sono i nostri diamanti più preziosi. Bene, signori, tra pochi minuti, appena finito lo spritz, diciamo, il tempo giusto, lasceremo libero il palco per le danze storiche di Le Maschere di Mario e dell'associazione Dame e Cavalieri. E naturalmente non andate via, perché il pomeriggio di Piazza San Marco si annuncia strepitoso e spumeggiante come sempre. Questo è il sabato, è la domenica di Carnevale, il nostro Doge ha dato il suo benestare, possiamo partire e naturalmente nessuna inaugurazione poteva essere più ben riuscita di questa, con l'Angelo che ha lanciato i suoi coriandoli e noi che ci beviamo il nostro spritz. Ma chi sta meglio di noi? Nella piazza più bella del mondo abbiamo dimenticato questo piccolo particolare. Salute Venezia! Alla Eccole salute! qua! Andiamo a vedere se la regia è pronta per far partire le danze storiche. Allora noi ci ci siamo, il nostro Pizzardo alla console musiche e noi siamo prontissimi per dare il via. quasi prontissimi. Ovviamente, avendo tutti gli eventi in diretta, vanno un po' coordinati. C'è la nostra fantastica direttrice di palcoscenico che corre su e giù svolazzante. Allora, intanto voglio dire, cara Queen, regina Sì. di cuori, qualche piccola informazione Sì. sul gruppo delle danze storiche Le Maschere di Mario del Sì. Settecento veneziano. Ah. È un gruppo che esiste dal 2004. Però Viene ormai a trovarci tutti gli anni da ben 10 anni, perché amano il Carnevale di Venezia e naturalmente amano la danza e amano l'arte. assolutamente. This group was founded in 2004 and for 10 years they have been coming to the carnival every year because they love this wonderful carnival. Oui, en effet, c'est pas fini, il faut rester, la fête continue et nous allons accueillir d'ici peu le groupe vénétien Les Maschere di Mario qui existe, c'est un groupe qui existe depuis 2004 et qui depuis 10 ans vient chaque année ici nous offrir leur danse typiquement du 17e. Assolutamente.
Siamo pronti per accoglierli sul palco? ufficialmente, la Signore e schiacchierà. signori, le maschere di Mario del Settecento veneziano! Eccoli qua per Ils noi! sont là et ils arrivent. Che ci presenteranno una rumba. Ma che rumba! Ah no? Ma Mr. Big, lei è andato fuori a Una dormire rumba del Bellino. Settecento? È l'effetto lo Aperol, spritz è l'effetto questo, Aperol, l'effetto spritz. Eh. Ah no, la samba. Ma che samba! Non è una Ma samba. che samba! Non è una Ma le samba. danze storiche, Ah, anche il nome lo storica. dice, La capoeira, la capoeira. Settecento veneziano. Adesso lo so. sembra uno scherzo, loro entrano e escono. Il valzer. Che in realtà Fanno il valzer. vanno via. No, che valzer? Cosa fanno? Settecento veneziano. E cioè? E quindi ci sono diversi tipi. Allora, se lei vuole imparare qualcosa, Sì. deve stare qui ad osservare e loro magari potranno spiegarlo. Ma il mambo, qualche lo fanno No, il il mambo. mambo number 5 è la nostra sigla E di la inizio. rumba? La rumba No, la fanno, la rumba? non c'è. Non fanno neanche la no, rumba? No. Ah, il cia-cia-cia. Ma che cia-cia-cia? Cia-cia-cia, il Oh, cia-cia-cia lo faranno, cia-cia-cia. Signor benedetto. Scusi Mario, il cia-cia-cia lo fate? Cia-cia-cia. Rumba. Una rumba, si fanno la rumba. Rumba cia-cia-cia. E allora le maschere 700. di Mario, le rumba del Settecento. No. no. Le maschere di Mario del Settecento veneziano.
maschere di Mario del Settecento veneziano, un grande applauso e grazie per essere sempre con noi protagonisti di questo palcoscenico. Ci rivediamo domenica prossima per un'altra grande domenica di carnevale e adesso ci vediamo alle 14.